Certo che vedere due personaggi carismatici come Piero Mazzarella e Enrico Intra provare insieme in questo studio di registrazione che è storico per Milano e dove sono passati molti dei più grandi jazzisti della scena contemporanea è un'esperienza abbastanza forte. Mazzarella ha un straordinario senso dello spettacolo, una lucidità nel individuare le problematiche della sua attività di attore in un mondo nel quale lo spettacolo e il teatro certamente non entrano in maniera così forte nell'immaginario collettivo come poteva essere un tempo e Intra ha invece quella incredibile capacità di calarsi in qualsiasi situazione mantenendo la propria personalità e dando poi alla fine una regia complessiva a quello che verrà poi presentato sul palco. Ecco perché questo incontro del ritmo delle città all'orto botanico è un incontro veramente particolare in quanto due personaggi che si conoscono, si apprezzano ma che non si sono mai incrociati professionalmente si troveranno sullo stesso palco a condividere un'esperienza comune pur nella profonda diversità dei loro mondi poetici e anche in fondo delle cose che fanno. L'uno è musicista, l'altro è attore. Entrambi però lavorano con il suono, il suono della voce, il suono che esce dalle parole mazzarella, parole che sono legate a un dialetto che si sta perdendo che è il dialetto milanese, il suono inteso nella sua accezione più ampia Enrico Intra. In questo senso sarà un concerto del tutto inusuale perché entrambi verranno in fondo proiettati in una dimensione a cui non erano abituati. Mazzarella nella dimensione della musica attualissima di Enrico Intra entra nella dimensione di un teatro che è legato profondamente alla città di Milano e al dialetto e quindi dovrà ovviamente rapportarsi con questo universo espressivo assolutamente inedito. Ti va bene così Piero? Ti va bene? Questa qui è una cosa bellissima. Anche tu fai dei piccoli interventi. Quando io suono ribatto sempre la stessa nota. è interessante registrarla e ritrasmetterla. Ma tutto sul pianissimo. Il nostro dom lo fa di sass. Sass in cima, sass in basso. Sass di ferra e sass di dente. Sass i guli, i pavimenti. Sass i rampi, i bals e i scossi. Sass i guli, i pò che sass in base. gesglie, vi no? che stupo io stavo